Il video, guarda quella lì, guarda, guarda, fai il video, fai il video, fai il video, fai il pesce, guarda, fai il video, è tutto quel muco, è tutto il muco dentro, la scilla. Penso che va il video, il video sta andando. Il video, fai la scilla, fai la scilla, fai la scilla, fai la scilla, guarda, il pesce vuole prendere la scilla. Ma lasciali liberi. Ah, che lasciali liberi? Chi li va a prendere dopo? Ma sei fuori tu, lasciali liberi. Vuole andare? Non lascia libero avanti, lascialo libero, lui vuole che le lascia libero, vediamo, vediamo, lascialo libero, lascialo. Ecco, vieni qua, vieni qui giù. Vieni qua, vieni. Adela, è bello qui. La calabria è troppo lontana, guarda, guarda che, guarda che, fa il padre, guarda che non si diverte. Guarda, i pescolini mangiano i piedi. Le, guarda, mi toccano. No, ti stanno mangiando i cosi. la pelle morta si stanno mangiando la pelle morta aspetta aspetta si stanno facendo il video si stanno facendo il video si vuoi vieni la chila chila vieni la amore chila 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 vieni qua si no tiene questa roccia di qui si chila vieni sentite in questa roccia oh la chila oh la chila come ti ama la chila come lo ama per buttarti così guarda che bella che sei che bella che sei che bella questa roccia la mia bufuma la mia bufuma si amore si aspetta ti lascio eh vai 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 brava brava guarda come le morde scema tu hai fatto quello che non ho fatto io dice perché si si guarda bellissima la chila bella bella che bambino bella la picchiano in tutti chila dai a lei va che bella che bella che bella che bella che bella vai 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 come che bella viene vai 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 dai non sta in casa la tua non è casa tua, basta, è tutto suo, basta, è tutto mio, terribile, terribile, basta, vieni qua, Scila, vieni qua amore, vieni qua, Scila, vieni qua, Scila, viene amore, vieni, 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 vieni Scilla Dai, su Vieni amore, scilla Scilla, vieni qui Guarda guarda Scilla, vieni qua Dai, vieni, vieni Scilla Vieni, vieni Vieni, su Vieni qua scilla Scilla Dai dai su su vieni Scilla vieni qui Muoviti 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 Qui scilla Muoviti Muoviti Scilla Ma la scilla non fa Ha nuotato